Meret, sette, esplosivo Di Lorenzo, sei e mezzo, aziendalista Rachmani, sei, preparato Kim, sei, algido Mario Rui, sette, fisico Anghissa, cinque e mezzo, obnubilato Lobotka, sette, forbito Zelischi, sei e mezzo, pratico Lozano, sei e mezzo, flessuoso Osimen, otto, indescrivibile Paraschelia, sette, prestigiatore Elmas, sei, capace Olivera, sei, avveduto Raspadori, sei e mezzo, ambizioso Simeone, sette, attaccante Dombele, senza voto